È localizzata nell'Asolano e in genere nella pedemontana del Grappa, l'isola dei Novax della Marca. E i dati presentati dal direttore generale dell'ULSS 2 Francesco Benazzi a Conegliano parlano chiaro. Asolo si vaccina poco, lo sappiamo, se a Pieve, nell'area di Pieve, nell'area di Treviso abbiamo il 95%, quindi la percentuale che è quella del Veneto, quindi molti vaccinati, giusto quello che prevedono i LEA. Purtroppo invece nell'area dell'Asolano abbiamo l'85-87%. Ben 10 punti in meno rispetto non solo alla media provinciale, ma a quella del Veneto, dove l'ULSS di Marca è terza dopo Padova e Verona. E c'entra poco l'esperienza Covid. È un problema un po' della pedemontana, che comunque è un problema antico, e credo che insieme al collega noi stiamo lavorando per fare in modo di innalzare e di convincere sempre più persone a vaccinarsi. Insomma, la gente di Collina è quantomeno sospettosa sull'effettiva efficacia dei vaccini, ma ancor di più su possibili effetti collaterali. È dimostrato nelle vaccinazioni sono sostanzialmente, se proprio vogliamo essere proprio precisi e puntuali, luogo di iniezione, qualche volta un po' di irritazione, che comunque passa subito, e qualche volta una puntata febbrile che si riduce alla sera con un po' di tachipirina. Abbiamo il bugiardino, chiamiamolo così, dove andiamo a vedere quali sono le componenti del vaccino. Viene chiesto alla persona se lui è allergico a quelle componenti, si possono fare anche dei test per verificare prima di fare la vaccinazione, quindi nessuno fa qualcosa per ledere, ecco, la salute di qualche altro. Vaccinazioni importanti non solo per i bambini, ma anche per adulti e soprattutto anziani. E per agevolare la popolazione del quartiere del Piave, dal 15 luglio tornerà operativa la sede vaccinale di Pieve di Soligo negli storici locali dell'allora ULSS 7. Un decentramento chiesto a gran voce dai cittadini. È chiaro che se i servizi vengono dislocati, magari anche efficientandoli, però sempre in luoghi più lontani, diventa difficile e anche costoso per la cittadinanza doversi spostare. Agevolare quindi e sensibilizzare i cittadini verso le vaccinazioni che in casi come la polmonite bilaterale o il fuoco di Sant'Antonio sono l'unica soluzione preventiva e che dal 1953 hanno azzerato i casi di poliomelite. Per ultimo, vaccinarsi significa anche non sottrarre risorse ad altri settori della sanità trevigiana. Rispetto a un costo minimale che va intorno ai 20 euro, noi troviamo poi per curare la patologia andiamo intorno ai 5-10 mila euro.